Lezione 1. Un dessert allettante. Ehi Anna, hai provato quel nuovo panificio in fondo alla strada? Hanno dei pasticcini fantastici. No, non l'ho fatto. Cosa mi consigliate? Cavolo, i croissant al cioccolato sono buoni da morire. Ne ho mangiato uno stamattina e ne ho già voglia un altro. Sembra delizioso. Forse potremmo andare a dare un'occhiata insieme dopo il lavoro? Sicuramente. Sono sicuro che ti piacerà. I loro dolci sono così friabili e ricchi che è difficile averne solo uno. Va bene. Allora è un piano. Mi servirebbe un dolcetto dopo una lunga giornata in ufficio. Fantastico. Ci vediamo lì verso le 18, se per te va bene? Mi sembra una buona idea. Non vedo l'ora. Ottimo, ci vediamo allora. Sarà il momento clou della mia giornata. Lezione 2. Un sano bottino di generi alimentari. Buongiorno, Anna. Sto cercando di mangiare più sano ultimamente. Hai notato delle buone offerte sui prodotti freschi al supermercato? Ehi John, in realtà ho appena fatto una grande spesa questo fine settimana. Ci sono state delle ottime vendite di frutta e verdura. Oh, davvero? Che genere di cose hai trovato? Cerco sempre di cambiare dieta. Beh, il mercato agricolo locale aveva delle offerte incredibili sui frutti di bosco. Mirtilli, lamponi, roba del genere. E ho fatto scorta di verdure a foglia verde come spinaci e cavoli. Sembra delizioso. Adoro un buon frullato ai frutti di bosco al mattino. Che mi dici delle proteine? Hai preso del pollo o del pesce? Per le proteine, ho preso dei petti di pollo disossati e senza pelle e un paio di scatolette di tonno. Super versatile e facile da preparare. Bello, è un bottino a tutto tondo. Presto dovrò dare un'occhiata a quel mercato contadino. Grazie per i consigli. In qualsiasi momento. Mangiare sano non deve essere noioso o costoso se sai dove cercare le offerte. Hai assolutamente ragione. Ho voglia di preparare dei pasti gustosi e nutrienti per questa settimana. Sono felice di aver potuto aiutare. Fatemi sapere se vi viene in mente qualche buona ricetta. Lo farà. Goditi il resto della giornata. Lezione 3. Una prospettiva equilibrata. Eccellente, sono lieto che tu abbia avuto la possibilità di recensire le opzioni di hotel che ho inviato. Quali sono i tuoi pensieri su di essi in generale? Bene, sembra che abbiamo una selezione abbastanza equa nel nostro budget che soddisfa tutti i requisiti chiave. Anche le recensioni sembrano buone. È bello sentirlo. Volevo assicurarmi di trovare un posto che controllasse tutte le caselle senza spendere una fortuna. Assolutamente. Sembra una lista solida. Tuttavia, ho alcune piccole preoccupazioni che vorrei menzionare. Oh? Cosa stai pensando? Sono disponibile ad ascoltare il tuo punto di vista. Beh, un paio di hotel sono un po' più lontani dalle attrazioni principali di quanto mi piacerebbe idealmente. Il tempo di percorrenza potrebbe sommarsi. Buon punto. Non ho valutato la posizione così pesantemente come probabilmente avrei dovuto. Questo è un fattore importante.
Lo è, e un paio di camere sembravano un po' più piccole, il che potrebbe sembrare angusta per il nostro soggiorno più lungo. Ah sì, capisco come possa essere scomodo. La spaziosità è fondamentale, soprattutto se trascorreremo molto tempo nella stanza. Esattamente. Ma nel complesso, penso che le opzioni che hai trovato trovino un buon equilibrio tra qualità, servizi e prezzo. Meraviglioso, sono contenta che tu la pensi così. Volevo davvero trovare qualcosa che rispondesse a tutte le esigenze senza compromessi. Hai fatto un ottimo lavoro. Sono sicuro che saremo in grado di trovare la soluzione perfetta che ci mantenga comodi e rispettando il budget. Eccellente, bene, permettimi di dare un'altra occhiata ai migliori contendenti tenendo conto del tuo feedback e ti invierò un elenco aggiornato. Suona bene, sarò lieto di valutare ulteriormente una volta che avrai la possibilità di perfezionare le opzioni. Fantastico, apprezzo che tu abbia dedicato del tempo a fornire il tuo contributo onesto. È così utile avere il tuo punto di vista. Certo, sono lieto che siamo d'accordo sulla ricerca del giusto equilibrio. Sarà un viaggio fantastico. Non potrei essere più d'accordo. Va bene, lasciami lavorare per perfezionare le nostre opzioni di hotel. Ci sentiamo presto. Lezione 4. Discussione di una proposta commerciale. Discutere ulteriormente la proposta, sembra un piano. Chiederò al mio assistente di inviarmi i dettagli in modo che possiamo esaminarli insieme. Meraviglioso. Apprezzo che tu abbia dedicato del tempo per esaminarlo in modo più dettagliato. Sono ansioso di scoprire in che modo le nostre aziende potrebbero essere in grado di collaborare. Assolutamente. Penso che ci sia molto potenziale per una partnership reciprocamente vantaggiosa. Qual è la tua impressione iniziale della proposta? Beh, da quello che ho visto finora, sono piuttosto incuriosito. Le sinergie tra i nostri prodotti e i mercati di riferimento sembrano molto promettenti. Sono contenta che tu la pensi così. Credo davvero che questo potrebbe essere un punto di svolta per entrambe le nostre attività. Anch'io. E mi piace che la proposta delinei un approccio graduale, che ci consente di iniziare in piccolo e di crescere gradualmente. Sicuramente una strategia intelligente. Possiamo testare le acque, vedere cosa funziona meglio e quindi espandere la partnership, se necessario. Esattamente. Offre la flessibilità necessaria per mettere a punto le cose lungo il percorso. Sono curioso di approfondire le proiezioni finanziarie. Eccellente, mi assicurerò che quei materiali siano inclusi nelle informazioni che invio. Voglio assicurarmi che tu abbia una chiara comprensione del potenziale ROI. Meraviglioso, non vedo l'ora di rivedere questi dettagli. E per favore fatemi sapere se avete bisogno di altro da parte nostra per facilitare questa discussione. Lo farà. Apprezzo il tuo entusiasmo e la tua disponibilità a esplorare questa opportunità. Penso che potrebbe essere l'inizio di qualcosa di veramente speciale. Sono d'accordo con tutto il cuore. Mi sembra un'ottima scelta strategica e sono entusiasta di vedere dove potrebbe portare. Fantastico. Bene, ti darò queste informazioni il prima possibile e possiamo fissare una chiamata per discutere ulteriormente. Sembra perfetto. Terrò d'occhio i materiali e possiamo programmare di connetterci entro questa settimana. Ottimo, allora è un appuntamento.
Non vedo l'ora di continuare questa conversazione e vedere come possiamo dare vita a questa collaborazione. Allo stesso modo, John, è stata una discussione molto produttiva e sono sicuro che siamo sulla strada giusta. Meraviglioso. Bene, ti contatterò a breve. Attendo con ansia la nostra prossima chiacchierata. Lezione 5. Esplorazione delle offerte di attrezzatura per attività all'aperto. Sai, quando parliamo di attrezzatura per attività all'aperto, possiamo chiedere ai rivenditori se possono avere offerte speciali per appassionati di attività all'aperto come noi. Oh, è un'ottima idea. I rivenditori sono spesso desiderosi di attirare i clienti, soprattutto per articoli di grandi dimensioni come attrezzature da campeggio ed escursionismo. Esattamente. Potrebbero avere saldi stagionali, pacchetti o persino programmi di fidelizzazione che potrebbero aiutarci a risparmiare sull'essenziale. Adoro questa strategia. Ogni piccolo risparmio aiuta quando ti prepari per tutte quelle avventure all'aria aperta. Assolutamente. E chissà, potrebbero persino aggiungere alcuni accessori o aggiornamenti gratuiti se programmiamo i nostri acquisti nel modo giusto. Sarebbe incredibile. Immagino un nuovo zaino con un sistema di idratazione gratuito o qualcosa di altrettanto pratico. Non sarebbe fantastico? Dovremmo assolutamente informarci su eventuali promozioni speciali o programmi fedeltà in corso. Sicuramente. E scommetto che al momento giusto potremmo trovare delle ottime offerte su cose come tende, sacchi a pelo e scarponi da trekking. Buon punto. Il cambio delle stagioni è spesso il momento in cui i rivenditori cercano di svuotare il loro inventario. Esattamente. Quindi potremmo potenzialmente procurarci alcuni articoli top di gamma a prezzi davvero scontati. Assolutamente. Non ci resta che fare qualche ricerca e tenere d'occhio quegli eventi di vendita e liquidazione a tempo limitato. Sono già così entusiasta di iniziare a fare acquisti. Questo ci aiuterà a prepararci senza spendere una fortuna. D'accordo. E più possiamo risparmiare sull'essenziale, più possiamo dedicare ad altri aspetti divertenti delle nostre avventure all'aria aperta. O magari regalarci una capanna accogliente o una visita guidata durante la nostra prossima escursione. Le possibilità sono infinite. Esattamente. Con un po' di acquisti strategici, possiamo massimizzare il nostro budget e portare davvero le nostre esperienze all'aperto a un livello superiore. Adoro il tuo modo di pensare, John. Bene, iniziamo a cercare su internet e a fare un piano per trovare delle fantastiche offerte di attrezzatura per attività all'aperto. Ce l'hai fatta. Sarà un vero spasso. Non vedo l'ora di vedere che tipo di dolci scoperte scopriamo. Lezione 6. Superare i pericoli dell'esplorazione precoce. Esplorare fiumi inesplorati era incredibilmente impegnativo in passato. Il cibo per uomini e animali era spesso difficile da trovare. Assolutamente. I primi esploratori affrontarono davvero ostacoli scoraggianti mentre si avventuravano in territori sconosciuti. Navigare in quei pericolosi corsi d'acqua deve essere stato straziante. Hai ragione. Immagina di essere il primo a percorrere un fiume senza sapere quali pericoli potrebbero nascondersi dietro la curva successiva. Esattamente. Rocce sommerse, correnti impetuose, persino cascate inesplorate. I rischi dovevano essere onnipresenti e snervanti.
Sicuramente. E con scorte alimentari limitate, mancava sempre solo una brutta giornata per morire di fame. È un pensiero agghiacciante. Dover razionare ogni boccone, senza mai sapere quando potrebbe arrivare il prossimo pasto. È una meraviglia che non siano tornati indietro più spesso. La pura determinazione e un incrollabile spirito di esplorazione devono essere stati ciò che li ha spinti ad andare avanti. Il richiamo alla scoperta era chiaramente incredibilmente potente. Assolutamente. La promessa di mappare terre inesplorate e scoprire nuovi orizzonti deve aver dato loro un senso di scopo e avventura. Esattamente. Anche di fronte a sfide così ardue, hanno prevalso la loro sete di conoscenza e determinazione a superare i confini del mondo conosciuto. È davvero impressionante se ci pensi. Il coraggio e la resilienza di quei primi pionieri sono davvero notevoli. Concordato. Dobbiamo molto al loro intrepido spirito di esplorazione. Ha aperto la strada a gran parte del mondo che conosciamo oggi. Assolutamente. La loro eredità sopravvive e ispira le generazioni future a continuare a scoprire i misteri e le meraviglie del nostro pianeta. Non avrei potuto dirlo meglio io stesso. Quei primi esploratori gettarono davvero le basi per gli avventurieri e gli avventurieri moderni. Sicuramente. Le loro storie sono un potente promemoria della capacità umana di coraggio, curiosità e incrollabile determinazione. Ben detto. Bene, vogliamo immergerci in altri racconti sulle prime esplorazioni? C'è chiaramente così tanto da imparare e apprezzare. Assolutamente. Non vedo l'ora di continuare a svelare le storie e le sfide affascinanti affrontate da questi esploratori pionieri. Meraviglioso. Sarà un viaggio coinvolgente e perspicace. Non vedo l'ora di vedere quali altre storie scopriremo. Lezione 7. Padroneggiare l'arte delle vendite in cantiere. Sei mai stato a un mercatino prima d'ora? È quando i proprietari di casa tirano fuori tutte le cose che non vogliono e le sistemano davanti a casa loro, di solito con cartellini dei prezzi. Oh sì, le vendite in cantiere possono essere delle divertenti cacce al tesoro. Adoro sfogliare tutti gli oggetti unici che le persone stanno cercando di riportare a casa. Sicuramente. Non si sa mai in che tipo di gemme nascoste potresti imbatterti. E i prezzi sono generalmente così ragionevoli. Assolutamente. È un ottimo modo per ottenere fantastiche offerte su articoli per la casa, abbigliamento, mobili o persino oggetti d'antiquariato usati delicatamente. Esattamente. E la parte migliore è che puoi interagire direttamente con i venditori, negoziare i prezzi e potenzialmente scoprire delle vere occasioni. Sicuramente. Il contrattare avanti e indietro può essere metà del divertimento. Devi sicuramente affinare le tue capacità di negoziazione. Ah sì, è come un piccolo gioco. Ma i venditori di solito si aspettano una contrattazione amichevole, quindi fa tutto parte dell'esperienza. Totalmente. E a volte puoi persino trovare oggetti nuovi di zecca che le persone stanno solo cercando di ripulire rapidamente. Assolutamente. Le vendite in cantiere sono il luogo perfetto per cercare reperti unici e fortemente scontati. Lo so, mi sono imbattuto in alcuni pezzi vintage davvero unici in questo modo. È così soddisfacente dare loro una nuova casa. Sicuramente. Il brivido della caccia è ciò che rende i saldi in giardino così avvincenti.
Non sai mai quali tesori scoprirai. D'accordo. E anche l'aspetto comunitario è fantastico. È divertente chiacchierare con i venditori e scoprire le storie dietro gli articoli. Assolutamente. Le vendite in cantiere sono un ottimo modo per entrare in contatto con i vicini e sostenere la comunità locale. Esattamente. Inoltre, è un modo ecologico per ridurre gli sprechi e dare nuova vita agli oggetti usati. Un ottimo punto. Le vendite in cantiere aiutano a tenere roba perfettamente buona lontana dalle discariche, il che è molto importante. Totalmente. Tutto a posto. Sono pronto per iniziare a dare un'occhiata alle vendite in cantiere questo fine settimana. Da dove iniziamo la nostra caccia al tesoro? Oh, ottima idea. Ho dato un'occhiata ad alcuni quartieri noti per le loro incredibili vendite di giardini. Definiamo un piano di gioco. Sembra perfetto. Sarà molto divertente. Non vedo l'ora di vedere che tipo di gemme nascoste scopriremo. Nemmeno io. Va bene, facciamolo. Yard Sale Adventuring, arriviamo. Lezione 8. Prepararsi per un'avventura in solitaria. Sembra che tu sia ben preparato per il tuo viaggio in solitaria. Sono sicuro che ti divertirai moltissimo. Grazie, John. Sono davvero emozionato, ma ammetto di essere anche un po' nervoso. C'è qualcosa nell'andare in giro per strada per conto mio. Ti capisco benissimo. Viaggiare da soli può essere esaltante, ma richiede una pianificazione e una preparazione extra. Assolutamente. Ecco perché ho mappato meticolosamente il mio percorso, prenotato alloggi e mi sono assicurato che la mia auto sia pronta per il viaggio. Mossa intelligente. La gestione di tutta la logistica ti darà più libertà di rilassarti e goderti il viaggio. Esattamente. E ho persino scaricato alcune playlist e audiolibri fantastici per farmi divertire lungo la strada. Oh, bello. Musica e podcast sono perfetti per quei lunghi tratti di autostrada aperta. Basta non perderti troppo in essi da perdere il panorama. Ah, buon punto. Mi assicurerò di fermarmi e ammirare anche il panorama. Voglio davvero immergermi in tutta la bellezza della campagna. Sicuramente. Questa è una delle parti migliori di un viaggio in auto in solitaria, puoi fermarti quando e dove vuoi. Assolutamente. Nessun compromesso o rispetto di un programma rigido. Posso semplicemente seguire il flusso e lasciarmi guidare dalla strada aperta. Esattamente. E non sai mai in che tipo di gemme nascoste o avventure inaspettate potresti imbatterti. Lo so, sono così eccitata per la spontaneità di tutto questo. Forse mi farò anche dei nuovi amici strada facendo. Adoro quell'atteggiamento positivo. Essere aperti alle connessioni è la chiave per un viaggio da solista davvero memorabile. Sicuramente. Sono pronto ad abbracciare la libertà e l'emozione di questa avventura in auto. Questo è lo spirito. Non ho dubbi che ti divertirai moltissimo. Grazie, John. Apprezzo molto il tuo incoraggiamento. Questa sarà l'esperienza di una vita. Sono sicuro che lo sarà. Buon viaggio e non dimenticare di condividere tante foto quando torni.
Ce l'hai fatta! Mi assicurerò di documentare tutti i punti salienti. Sarà epico! Non vedo l'ora di sapere tutto. Va bene, sei pronto. È ora di mettersi in viaggio. Lezione 9. Equilibrio tra fitness e nutrizione. Vedo che ultimamente hai davvero intensificato la tua routine di allenamento. Stai attento alla tua alimentazione anche mentre ti alleni? Assolutamente. John, so che una corretta alimentazione è importante tanto quanto l'attività fisica stessa quando si tratta di raggiungere i miei obiettivi di fitness. È bello sentirlo. Rifornire il corpo con i nutrienti giusti può fare una grande differenza nei livelli di energia e nelle prestazioni complessive. Sicuramente. Ho fatto uno sforzo consapevole per incorporare più proteine magre, carboidrati complessi e grassi sani nella mia dieta. Meraviglioso. Questi macronutrienti sono fondamentali per la costruzione muscolare, fornire energia sostenuta e sostenere il recupero. Esattamente. E sto cercando di fare attenzione anche al mio apporto di micronutrienti, come vitamine, minerali e antiossidanti. Strategia eccellente. I micronutrienti svolgono un ruolo fondamentale in tutto, dalla funzione immunitaria alla salute delle ossa. Assolutamente. Mi sono assicurato di fare il pieno di frutta e verdura fresca, oltre a incorporare integratori quando necessario. Mossa intelligente. L'integrazione può essere davvero utile per colmare eventuali lacune nutrizionali, specialmente con uno stile di vita frenetico. Sicuramente. E ho prestato molta attenzione anche ai miei livelli di idratazione. Rimanere adeguatamente idratati è fondamentale durante gli allenamenti intensi. Completamente d'accordo. Una corretta idratazione viene spesso trascurata, ma è fondamentale per prestazioni fisiche e recupero ottimali. Esattamente. Porto con me una bottiglia d'acqua ovunque e mi assicuro di berla costantemente durante il giorno. Questo è fantastico. Si tratta di creare abitudini sane che diventino una seconda natura. Sembra che tu abbia davvero ridotto la tua alimentazione. Sto facendo del mio meglio. Richiede un po' di pianificazione e disciplina in più, ma ne vale davvero la pena per vedere i risultati in termini di forma fisica e benessere generale. Assolutamente. Quando hai la giusta base nutrizionale, puoi davvero portare la tua forma fisica al livello successivo. Sicuramente. Mi sento più forte, più energico e in generale più sano da quando mi sono concentrato su questo approccio olistico. È incredibile, Anna. È stimolante vedere la tua dedizione e il tuo impegno a vivere uno stile di vita veramente equilibrato e sano. Grazie, John. È stato un viaggio, ma ne adoro ogni minuto. Fitness e nutrizione vanno di pari passo per me. Lo capisco. Continuate così. Stai sicuramente dando un ottimo esempio da seguire agli altri. Oh, grazie. Sto solo cercando di essere la versione migliore di me stesso. Da qui in avanti e verso l'alto. Non ho dubbi che continuerai a raggiungere i tuoi obiettivi. Bene, fammi sapere se hai bisogno di consigli nutrizionali o idee per ricette. Lezione 10. Pianificare una vacanza ecologica. In questo momento, perché state programmando una vacanza ecologica?
Assolutamente. Sto cercando modi per rendere il mio prossimo viaggio più sostenibile e attento all'ambiente. Oh, è fantastico. Che tipo di pratiche ecologiche stai cercando di incorporare? Beh, sono davvero entusiasta di trovare opzioni di alloggio che diano priorità alle energie rinnovabili e alla conservazione dell'acqua. È un ottimo punto di partenza. Gli eco-lodge e gli hotel ecologici stanno diventando sempre più popolari in questi giorni. Sicuramente. Sto anche cercando di ridurre al minimo la mia impronta di carbonio, esplorando i trasporti pubblici o persino il noleggio di veicoli elettrici. Mossa intelligente. Ridurre la dipendenza dai combustibili fossili è fondamentale per viaggi più sostenibili. Esattamente. E spero di sostenere le imprese e gli artigiani locali per rilanciare l'economia regionale. Ottima idea, è un modo meraviglioso per immergerti nella cultura locale mentre restituisci qualcosa. Assolutamente. Inoltre, voglio fare attenzione ai miei rifiuti e cercare di ridurre al minimo la plastica monouso durante il viaggio. Questa è una considerazione davvero importante. La gestione responsabile dei rifiuti è fondamentale per viaggiare in modo ecologico. Sicuramente. Ho persino esaminato i programmi di compensazione delle emissioni di carbonio per contribuire a bilanciare le emissioni dei miei voli. Wow, è incredibilmente premuroso. È bello vederti adottare un approccio così olistico ai viaggi sostenibili. Grazie. Penso che sia così importante essere consapevoli del nostro impatto ambientale, anche quando esploriamo nuovi posti. Completamente d'accordo. Ogni piccola cosa fa la differenza e costituisce un ottimo esempio per gli altri. Assolutamente. Sono davvero entusiasta di mettere in pratica tutte queste pratiche ecologiche nel mio prossimo viaggio. Questo è fantastico. Sono sicuro che vivrai un'avventura incredibile e senza sensi di colpa che farà bene sia a te che al pianeta. Grazie, John. Non vedo l'ora di condividere tutti i dettagli con te quando tornerò. Questa sarà un'esperienza trasformativa. Sono sicuro che lo sarà. Ti auguro tutto il meglio per la tua vacanza ecologica. Goditi ogni momento. Grazie mille. Mi assicurerò di assorbire tutto. Va bene, è ora di finalizzare gli ultimi dettagli prima di partire. Meraviglioso buon viaggio, Anna. Non vedo l'ora di sapere tutto sulla tua avventura sostenibile. Lezione 11. Adottare uno stile di vita senza sprechi. Sei davvero impegnato a vivere uno stile di vita a rifiuti zero, vero? Assolutamente. Cerco di ridurre gli sprechi e riciclare il più possibile nella mia vita quotidiana. È così ammirevole. Quali sono alcune delle misure specifiche che avete adottato per ridurre al minimo il vostro impatto ambientale? Beh, sto facendo uno sforzo consapevole per ridurre la plastica monouso. Porto con me borse della spesa riutilizzabili, bottiglie d'acqua e contenitori per alimenti ovunque vada. Fantastico. Questi piccoli scambi possono fare una grande differenza nella riduzione dei rifiuti di plastica. Esattamente. E sto anche cercando di pianificare i pasti e di acquistare solo ciò di cui ho bisogno per evitare sprechi alimentari. Mossa intelligente.
Lo spreco alimentare è un problema enorme, quindi è fondamentale essere consapevoli delle proprie abitudini di acquisto e consumo. Sicuramente. Ho anche esplorato alternative più sostenibili per i detergenti domestici e i prodotti per la cura personale. Oh, è fantastico. Passare a opzioni ecologiche e non tossiche è meglio sia per l'ambiente che per la salute. Assolutamente. E ho persino iniziato a compostare i miei avanzi di cibo invece di mandarli in discarica. Meraviglioso. Il compostaggio è un modo fantastico per deviare i rifiuti organici e creare un terreno ricco di sostanze nutritive. Sì, è stato davvero gratificante. Adoro vedere come i miei avanzi di cibo si trasformano in qualcosa di così utile. È incredibile. È stimolante vedere come state integrando così tante pratiche a zero sprechi nella vostra vita quotidiana. Grazie. È stato sicuramente un viaggio, ma mi appassiona fare la mia parte per vivere in modo più sostenibile. Lo capisco. Ogni piccola cosa conta davvero quando si tratta di ridurre la nostra impronta ambientale. Esattamente. E trovo che più implemento queste abitudini, più diventano naturali e facili. È così vero. Una vita sostenibile inizia a sembrare una seconda natura una volta che ci si abitua. Sicuramente. E la cosa migliore è che mi sento molto più legato al pianeta e alla mia comunità locale. Meraviglioso. È incredibile come l'eliminazione dei rifiuti possa favorire quel senso di consapevolezza e comunità. Assolutamente. È stato un cambiamento di stile di vita davvero gratificante e appagante per me. Sono così felice di sentirlo, Anna. Continuate così, state facendo davvero la differenza. Grazie. John, ti ringrazio per il tuo sostegno. Avanti e verso l'alto nel mio viaggio verso l'obiettivo zero sprechi. Assolutamente. Non vedo l'ora di vedere quali altre iniziative ecologiche ti verranno in mente in futuro. Restate sintonizzati. Posso fare sempre di più per ridurre il mio impatto ambientale. Questo è solo l'inizio. Non ho dubbi che continuerai a ispirare chi ti circonda. Bene, fammi sapere se hai bisogno di suggerimenti o consigli per azzerare gli sprechi. Lezione 12. Esplorando i viaggi epici dei vichinghi. I viaggi più famosi dei vichinghi furono nell'Oceano Atlantico. Sapevi che i vichinghi navigarono verso ovest verso l'isola della Groenlandia? Affascinante. Non sapevo che i vichinghi si fossero avventurati così a ovest. Cos'altro sappiamo dei loro epici viaggi attraverso i mari? Beh, i vichinghi erano esperti navigatori e marinai. Hanno usato le loro iconiche navi lunghe per esplorare vaste aree del Nord Atlantico. Wow, le loro navi lunghe dovevano essere navi incredibili per resistere a quegli insidiosi viaggi in mare aperto. Assolutamente. Le abilità di costruzione navale dei vichinghi erano davvero avanzate per l'epoca. Le loro navi erano leggere ma robuste e consentivano una rapida manovrabilità. Ciò deve aver dato loro un enorme vantaggio tattico mentre attraversavano le imprevedibili correnti oceaniche e le condizioni meteorologiche avverse. Sicuramente. Oltre alla Groenlandia, i vichinghi sono noti anche per aver raggiunto la costa orientale del Nord America, che chiamavano Vinland.
Vinland. È un nome così intrigante. Mi chiedo cosa li abbia portati a quella scoperta. Beh, i vichinghi erano guidati dalla sete di esplorazione e dal desiderio di espandere le loro rotte commerciali. I loro viaggi li portarono ben oltre le acque familiari della Scandinavia. È davvero affascinante. Cosa sappiamo delle loro interazioni con le popolazioni indigene incontrate nel Vinland? Dai documenti storici, sembra che i vichinghi abbiano avuto incontri sia pacifici che ostili con le popolazioni native, note come Skraeling. Capisco. Gli incontri tra esploratori europei e comunità indigene avevano spesso dinamiche complesse e impegnative all'epoca. Hai assolutamente ragione. L'eredità dei vichinghi è un mix complesso di impressionanti imprese di esplorazione marittima e interazioni problematiche con le popolazioni locali. È una parte importante della storia da capire, Verruche e tutto il resto. I vichinghi erano dei veri marinai pionieri, anche se i loro metodi non erano sempre etici. Ben detto. I loro viaggi hanno aperto nuove frontiere e opportunità commerciali, ma spesso a spese delle comunità indigene che hanno incontrato. È una parte sfumata e stimolante dell'eredità vichinga. Mi piacerebbe saperne di più sui loro straordinari viaggi e sull'impatto duraturo che hanno avuto. Anch'io. C'è così tanta storia affascinante da scoprire quando si tratta dei vichinghi e delle loro epiche esplorazioni atlantiche. Sicuramente. Non vedo l'ora di immergermi più a fondo in questo affascinante capitolo della storia mondiale. C'è sempre molto da scoprire su questi leggendari marinai. Assolutamente. I viaggi e le scoperte dei vichinghi continuano a catturare la nostra immaginazione ancora oggi. È un argomento infinitamente intrigante. Non potrei essere più d'accordo. Va bene, sono pronto a salpare per un'avventura tutta mia ispirata ai vichinghi, metaforicamente parlando, ovviamente. Ah, lo adoro. Assicurati solo di lasciare la nave lunga a casa. I viaggi moderni hanno una serie di vantaggi e sfide. Ah, punto colto. Ma lo spirito di esplorazione è lo stesso. Sono pronto a tracciare la mia rotta e scoprire nuovi orizzonti. Non ho dubbi che lo farai con stile e grazia. Va bene, buon viaggio per la tua prossima avventura, amico mio. Lezione 13. Le gioie del birdwatching. Gli uccelli e le passeggiate nella natura mi fanno sempre sentire con i piedi per terra. È una meravigliosa fuga dal trambusto della vita quotidiana. Sono completamente d'accordo, John. C'è qualcosa di così rilassante e rigenerante nell'osservare il mondo naturale che ci circonda. Sicuramente. Trovo che il birdwatching, in particolare, mi rallenti e stimoli i miei sensi. Assolutamente. Le immagini, i suoni e i movimenti dei nostri amici pennuti possono essere così affascinanti. Esattamente. È quasi meditativo, si sintonizza sul ritmo degli uccelli e dei loro habitat. Non avrei potuto dirlo meglio io stesso. C'è un senso di stupore e meraviglia nel vedere queste incredibili creature da vicino. Di sicuro. E più si impara a conoscere le diverse specie, più diventa affascinante. Totalmente. Adoro cercare di identificare il piumaggio e i comportamenti unici degli uccelli che vedo durante le mie passeggiate nella natura.
Anch'io. È come un piccolo puzzle divertente da risolvere. E c'è una tale emozione nell'intravedere un uccello raro o inafferrabile. Sicuramente. Ti fa davvero apprezzare l'incredibile diversità del mondo aviario. Esattamente. E la parte migliore è che puoi farlo praticamente ovunque, nel tuo cortile, in un parco locale o su un sentiero dedicato al birdwatching. Assolutamente. Il birdwatching è un hobby così accessibile e gratificante. Ti fa uscire nella natura, con la pioggia o con il sole. Non potrei essere più d'accordo. E i vantaggi vanno oltre il semplice godimento dell'attività stessa. Assolutamente. Gli studi hanno dimostrato che trascorrere del tempo osservando gli uccelli può avere un impatto positivo sulla salute mentale e sul benessere. È così vero. La tranquillità e la consapevolezza del birdwatching possono essere incredibilmente terapeutiche. Sicuramente. È un modo meraviglioso per rilassarsi, distendersi e ritrovare un senso di calma interiore. Esattamente. Inoltre, ti mantiene attivo e impegnato, il che è ottimo anche per la salute fisica. Assolutamente. Il birdwatching ti incoraggia a uscire, esplorare e rimanere curioso del mondo naturale. Esattamente. È un hobby che nutre la mente, il corpo e l'anima in tanti modi meravigliosi. Non potrei essere più d'accordo. Il birdwatching è davvero un regalo che continua a regalare. Non avrei potuto dirlo meglio io stesso. Va bene, programmiamo la nostra prossima passeggiata nella natura e avventura di birdwatching? Assolutamente. Sono pronto ad aprire le ali e prendere il volo per la nostra prossima esplorazione all'aperto. Meraviglioso. Sarà un incredibile viaggio di scoperta, lo so e basta. Lezione 14. Il problema e le soluzioni della plastica. È fantastico che tu ricicli la tua plastica. Quali altre misure state adottando per ridurre i rifiuti di plastica? Bene, oltre al riciclaggio, mi assicuro di evitare la plastica monouso quando possibile. Porto bottiglie d'acqua riutilizzabili, borse della spesa e contenitori per alimenti. Approccio eccellente. Ridurre la plastica usa e getta è una parte molto importante della soluzione. Sicuramente. Ho anche esplorato materiali alternativi come vetro, metallo e bambù per articoli per la casa. Meraviglioso. Questi sostituti ecologici sono molto migliori per l'ambiente rispetto alla plastica tradizionale. Assolutamente. E cerco di acquistare prodotti con un imballaggio minimo o di acquistarli all'ingrosso per ridurre gli sprechi inutili. Mossa intelligente. Ridurre la quantità di imballaggi che finiscono nelle discariche e negli oceani è fondamentale. Di sicuro. Sono anche molto consapevole dei tipi di plastica che utilizzo e mi assicuro che siano riciclabili. Questo è fantastico. Essere un consumatore informato ed esigente quando si tratta di plastica è così importante. Sicuramente. E sto esaminando iniziative nella mia comunità per migliorare il riciclaggio della plastica e la gestione dei rifiuti. Eccellente. Gli sforzi locali per affrontare la crisi della plastica possono avere un grande impatto se tutti siamo coinvolti. Esattamente. Ho persino partecipato alle riunioni del municipio per chiedere migliori programmi e infrastrutture di riciclaggio.
È incredibile, Anna. L'impegno civico e l'azione di base sono fondamentali per guidare il cambiamento sistemico. Assolutamente. Credo che tutti abbiamo la responsabilità di essere parte della soluzione, non solo del problema. Ben detto. Ogni azione individuale, non importa quanto piccola, contribuisce al bene comune. Sicuramente. E cerco di ispirare anche i miei amici e la mia famiglia ad adottare abitudini più rispettose dell'ambiente. Meraviglioso. Dare l'esempio e diffondere la consapevolezza è una parte molto importante dell'equazione. Esattamente. Il problema della plastica può sembrare schiacciante, ma credo che se tutti facciamo la nostra parte, possiamo fare davvero la differenza. Non potrei essere più d'accordo. La tua dedizione e il tuo impegno per ridurre i rifiuti di plastica sono davvero fonte di ispirazione. Grazie, John. Sto solo cercando di fare la mia parte per creare un futuro più sostenibile. Ogni piccolo passo conta. Assolutamente. Continuate con questo fantastico lavoro. Sono felice di supportarti in ogni modo possibile in questo importante viaggio. Lo apprezzo, John. È bello avere alleati nella lotta contro l'inquinamento da plastica. Insieme possiamo apportare un vero cambiamento. Assolutamente. Va bene, fammi sapere se vuoi collaborare a iniziative o progetti comunitari senza plastica. Lo farà. Sono sempre alla ricerca di nuovi modi per partecipare e avere un impatto. Questa è una causa che mi sta a cuore e mi sta a cuore. Lo capisco. La tua passione e dedizione sono davvero fonte di ispirazione. Bene, continuiamo a cercare modi per affrontare il problema della plastica. Lezione 15. Ridimensionamento per una vita più semplice. Non ne sono sicuro, ma è possibile che lo ridimensionino un po'. Cosa ne pensi dell'idea di ridimensionare il proprio spazio abitativo? Questo è un concetto interessante. In realtà ho preso in considerazione l'idea di ridimensionarmi di recente. Oh, davvero? Cosa ha suscitato il tuo interesse in quella direzione? Mi sento un po' sopraffatto dalla quantità di cose che ho accumulato nel corso degli anni. Ridurre le dimensioni potrebbe essere un modo per semplificarmi la vita. Posso capirlo sicuramente. Avere meno disordine fisico può essere incredibilmente liberatorio. Esattamente. Sento che sto spendendo troppo tempo ed energie per mantenere tutte queste cose. Capisci? Assolutamente. C'è qualcosa da dire a proposito di uno stile di vita più minimalista. Sicuramente. E sono incuriosito dall'idea di vivere in uno spazio più piccolo ed efficiente. Capisco il fascino. Potrebbe significare bollette più basse, meno manutenzione e una gestione quotidiana più snella. Precisamente. Sono attratta dalla prospettiva di avere meno metri quadrati di cui preoccuparmi. Questo ha molto senso. Ti consente di concentrarti maggiormente sull'essenziale e sulle esperienze, piuttosto che sui beni materiali. Esattamente. Sento che il ridimensionamento potrebbe liberare spazio mentale ed emotivo, non solo spazio fisico. È un modo davvero perspicace di vederlo. Ridurre al minimo il disordine può sicuramente anche riordinare la mente. Assolutamente.
e sono anche incuriosito dai vantaggi ambientali di uno spazio abitativo più piccolo. Buon punto. Il ridimensionamento può ridurre significativamente l'impronta di carbonio e il consumo di risorse. Sicuramente. È in linea con il mio obiettivo di vivere uno stile di vita più sostenibile ed ecologico. Questo è fantastico. Sembra che il ridimensionamento possa essere un cambiamento davvero positivo per te. Lo penso anch'io. Certo, ci sono alcune considerazioni pratiche su cui lavorare, ma sono entusiasta della prospettiva. Questo è comprensibile. La transizione verso uno spazio abitativo più piccolo non è sempre semplice. Effettivamente. Ma sono disposto a impegnarmi per farlo accadere. Mi sembra la mossa giusta per me in questa fase della mia vita. È fantastico che tu lo stia affrontando con quel tipo di mentalità. Accettare il cambiamento può essere metà della battaglia. Esattamente. Sono pronto a lasciare andare gli eccessi e concentrarmi su ciò che conta davvero per me. Ammiro la tua determinazione. Il ridimensionamento può essere un'esperienza trasformativa, sia dal punto di vista pratico che emotivo. Non vedo davvero l'ora. Sarà un viaggio, ma penso che sarà incredibilmente gratificante. Non ho dubbi. Fammi sapere se hai bisogno di consigli o supporto lungo il percorso. Grazie, John. Lo apprezzo. Va bene. È ora di iniziare seriamente a pianificare questa avventura di ridimensionamento. Meraviglioso. Non vedo l'ora di sapere di più sui tuoi progressi. Ti auguro tutto il meglio per questo nuovo entusiasmante capitolo. Lezione 16. Comunicare i ritardi in modo professionale. Ok, ho appena parlato al telefono con il cliente. Devo informarli del nostro orario di arrivo tardivo. Eccellente, hanno detto qualcosa di specifico su quando hanno bisogno di noi? Sì, hanno detto che speravano che potessimo arrivare entro le 15 in punto. Ma sembra che arriveremo in ritardo di almeno 30 minuti a causa della situazione del traffico. Capisco. Bene, creiamo un messaggio professionale per informarli del ritardo in modo cortese. Buon punto. Voglio usare il tono giusto, scusarmi, ma anche rassicurare che siamo sulla buona strada. Assolutamente. Qualcosa del tipo: gentile cliente, le scrivo per informarla che a causa di imprevisti ritardi dovuti al traffico, siamo in ritardo di circa 30 minuti. Prevediamo di arrivare al tuo ufficio entro le 15:30. Per favore fatemi sapere se questo lasso di tempo modificato pone problemi da parte vostra. Punto. Ben fatto. Questo trasmette le informazioni chiave mantenendo un tono gentile e reattivo. Esattamente. Desideriamo confermare il ritardo, fornire il nuovo orario di arrivo stimato e lasciare la porta aperta per qualsiasi feedback da parte loro. Precisamente. Proseguirò e manderò subito quel messaggio, in modo che siano consapevoli della situazione. Meraviglioso. È sempre meglio essere proattivi nel comunicare i ritardi, piuttosto che lasciare che il cliente venga colto alla sprovvista. Assolutamente. La trasparenza e una comunicazione chiara contribuiscono notevolmente a mantenere un rapporto professionale positivo. Sicuramente. E avvisandoli, dimostriamo che rispettiamo il loro tempo e stiamo facendo ogni sforzo per ridurre al minimo i disagi.
Esattamente. Va bene, messaggio inviato. Grazie per avermi aiutato a creare quella risposta. Voglio assicurarmi di gestire questo ritardo in modo professionale. Certo, felice di dare una mano. Comunicare efficacemente in questo tipo di situazioni è fondamentale per mantenere la fiducia e la buona volontà con i nostri clienti. Non potrei essere più d'accordo. Ok, rimettiamoci in viaggio e facciamo del nostro meglio per arrivare il prima possibile. Suona bene, prima ci arriviamo. Meglio è. Sono sicuro che il cliente apprezzerà i nostri sforzi per ridurre al minimo il ritardo. Sicuramente. Bene, accendiamo il gas e facciamo in modo che accada. Lo spettacolo deve continuare. Assolutamente. Fai da apripista, John. Sono subito dietro di te, pronto a fornire qualsiasi supporto necessario. Meraviglioso. Sono contenta che siamo sulla stessa lunghezza d'onda. Avanti e verso l'alto, stupiamo questo cliente con la nostra professionalità. Sì, facciamolo. Ho una buona sensazione su come andrà a finire tutto questo. Anch'io. Va bene, ci siamo. È ora di vestire i nostri volti da gioco e offrire un'esperienza eccezionale. Lezione 17. La bellissima fioritura dei crisantemi. I crisantemi sono fiori autunnali, lo sapevi? Sì, conosco i crisantemi. Sono fiori così belli e vivaci. Assolutamente. E sono disponibili anche in tanti splendidi colori, vero? Sicuramente. Dai vivaci gialli e arancioni ai delicati rosa e bianchi, la palette di crisantemi è davvero sorprendente. Sono d'accordo. Aggiungono un tocco così bello e allegro a qualsiasi giardino o composizione autunnale. Sicuramente. Il modo in cui i petali si aprono a ventaglio in questi intricati motivi è semplicemente affascinante. Non avrei potuto dirlo meglio. Adoro il modo in cui i fiori di crisantemo sembrano irradiare calore ed energia. Esattamente. Hanno una qualità così bella, quasi regale, vero? Assolutamente. C'è qualcosa di così maestoso ed elegante nel loro display audace e sicuro di sé. Sì. E la varietà di forme e dimensioni dei fiori è semplicemente notevole. Dalle classiche forme a margherita agli splendidi pompon con volant. Assolutamente. I crisantemi mostrano davvero l'incredibile diversità all'interno di una singola specie di fiori. Sicuramente. La loro versatilità è parte di ciò che li rende i preferiti autunnali così amati. Concordato. E hanno anche una storia così lunga e ricca, vero? Credo che siano originari dell'Asia. Esatto. I crisantemi sono stati coltivati e venerati in luoghi come la Cina e il Giappone per secoli. Affascinante. Mi piacerebbe saperne di più sul significato culturale che hanno in quelle antiche tradizioni. Lo stesso qui. Sono sempre affascinato dal simbolismo e dal significato più profondi che si celano dietro certi fiori e piante. Sicuramente. Spesso c'è così tanta storia e tradizione intrecciate nelle storie delle nostre fioriture preferite. Assolutamente. Il crisantemo è un fiore così multistrato,
sia nella sua bellezza fisica che nella sua eredità culturale. Ben detto. Non c'è da meravigliarsi che siano rimasti un fiore autunnale così amato e iconico. Sicuramente. I crisantemi hanno proprio questa qualità intramontabile e accattivante. Non potrei essere più d'accordo. Va bene, mi sento ispirata ad andare a prendere dei crisantemi e mettere insieme una bella composizione autunnale.